ucciso. Santo. Mare. Fiume. Paese. Ventre. Culla. Stanza. Esercito. Santo. Mare. Fiume. Paese. Ventre. Vi racconterò storie come ossessioni d'amore. Non so perché. Gira, volta e ferria. L'amore entra di qua. L'amore esce di là. Non so perché. In tutte quante le mie storie sempre inciampo in questa cosa qua. L'amore che viene, l'amore che va. Forse è che anch'io, fata morgana, sono stata amante di re, moglie infelice, amante. Felice, sorella, sacerdotessa, amante, maga, madre, regina, fata delle acque, fata d'acqua, fata d'acqua. Sono miraggio. Mi chiamano Morgana, Morgan, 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 Morrigan. Bambina mi chiamano, ragazza, donna, Maria, Rosa, Santa, Antonia, mamma, nonna, nipote, madre. Mi chiamano madre. Io, la più vecchia di 9 sorelle, 9 fate devastate, e feconde, guaritrice sono, e le mie sorelle le riporto in vita, da qualunque forma, da qualunque sgarbo, da qualunque malattia, da qualunque violenza. Io conta storie, che un po' di storie ve le voglio contare. E canta storie, che un po' di storie ve le voglio cantare. Odio, odio, la poco parole, palazzo fabbrica, odio, odio, la palazzo fabbrica, con mangiumare. Mezzo a rumari c'è la villa nuova, venilo ventella, odio, odio, la venilo ventella, mutta la playa. Amici, usted la mariola, se no mocheva el.
bambina di 14 anni. Maria portava un vestito a Havana e una collana quel giorno, Havana di conchiglie. Candore di giglio, odore di mare, forma d'orecchio bagnato dal sale. Questa ragazzina bambina, quel giorno, col vestito a Havana e con la collana, fece per scappare. Scappare per scappare, andare, respirare. Stava quasi per partire con l'amica del cuore. Non ne poteva più di famiglie, dolore, di padri, padroni, di restrizioni. Un bel giorno Maria, che era una bella bruna, brunetta, si innamorò di Mario! Si innamorò la ragazzina Maria! E un bel giorno, in una chiesa sconsacrata, senza sacro, senza umano, senza Dio, anche fosse pagano, senza idoli, senza niente, le memorie di nessuna gente. E un bel giorno in una chiesa sconsacrata, alla ragazzina Maria, Mario, il fidanzato, le disse in un sussurro di parole: sostituisciti. Però sta ficcialetta aveva la testa dura e ci dissi no! No, ci dissi. E che si può dire di no? No? Non si può dire di no! Lievato! Dopo poco tempo che passò, successe che nella doccia trovarono un falò. Nella doccia trovarono un falò. Nell'inferno bruciava Maria. Fuoco le hanno dato. Fuoco le ha dato Mario, il fidanzato, l'innamorato. E che se può dire di no? Si porpora, arancio rosato, colore vino, colore di rosa, occhi di canna nera, riccioli finti di fuoco, luce che diventa matta. Ma in questa luce che matta diventa la nostra sorella, la nostra Maria, la nostra bambina, con un filo di luci, denunciò il suo fidanzato, l'innamorato che la bruciò. E se l'acqua non bastò per la vita di Maria, le sue parole come goccia incidono la pietra e presto o tardi pietre si faranno, pietre diventeranno.